Ma dai, abbiamo messo in vedano le stelle stasera e pagano le fiaschine addosso Vieni, vieni, vieni a vedere, guarda Questo è qui e... Questo gli è un 500x Vada, ho messo bene la terra, nonostante sia... chilometri di distanza Ma... Leonardo, ma come si fa a vedere la terra, scusa, se siamo sulla terra? Già! Ma come si fa a vedere la terra? No, via! Ma che... che cignale, ragazzi, che cignale... Io una volta ho visto un marziano E bisogna farle più leggere, via! Più tabacco ci ha messo, ci ha messo più tabacco Ma si poteva andare alla saga di vino a vedere le stelle comunque, eh? Ma poi, io non ho inteso, gli hanno stasera le notte di San Lorenzo? O gli è domani? And'è che caschino? I dieci, ora... Non ci intendo più una sera Perché secondo me dai mare non si vede un cazzo Se si andava su per la montagna non era meglio, c'era più buio Ma... Mamma... Si poteva andare allo scaffaiolo Lo sai me li siediamo dallo scaffaiolo in cima Leonardo... Le c'è di una? Oio, che affa O sta zitta! Guarda come vienno, me li siedono! O chiesami, chiesami, sta zitta Ho detto, mira c'è una botona di flashà